Sei vecchietta, sei una vecchietta, sei diventata una ruttetta, sei bene, lo sei brutta e vecchietta, e sei ruttia da nerezza. Cosa si dita Loseva? Bene? Buon compleanno. E fa prima Lerma, cosa dici? Buon compleanno. Buon compleanno, vero? Fa prima la faccia la buon compleanno. Buon compleanno. Dai, canzone seria adesso, forza. Due per il PIR. Ma no, PIR è la canzone di compleanno. No, dai. Canti auguri a re. Più forte. Canti auguri a re. Più forte. Canti auguri sia pera. Canti auguri a re. Per la zia Eva, i pip? Urra! I pip? Oh, è vero, non ci sono abbastanza i pip per fare tutti gli anni della zia Eva. Quanti anni? 1.100. Veramente? Sì. 1.100. Veramente? Sì. Non vi non sembra che ha 1.100? Sì. Quanti ne ha? Di Eva quanti anni c'hai? 1.100. No. Sei tu che parli. E tu quanti anni ha parlo, Gela? Un po' più pochi perché non è ancora vecchia. Non è ancora vecchia? Sei sicura? Non ha i capelli bianchi? No, neri. Neri? Ma non ha la voce, è la vecchiettina. No. No, allora 1.100 non ne ha. Ne ha 12? No, non ha la vecchiettina se ne ha 12. Ne ha 21? No. Ne ha 32? No. Chissà di no. Chissà di no. Quanti ne ha ora? No. Secondo me? 80. 80. 80. Tanti auguri, viva 80. Guarda, non è vero, sì? Dai. Tanti auguri a te, viva 80. No. Dai, dai. Battine le mani, viva auguri. Yeee. Veramente scoprivo. Mi sa di sì. No, perché se no sarebbe già vecchia come noi. Eh, mi sa che dovete chiederlo la prima volta che la trovate. Tanti auguri. Tanti auguri. Tanti. Tanti auguri, viva marmo. Tanti auguri. Mostra la panza e dì. Tanti auguri. Tanti auguri. Ok. Tanti auguri. No, mostrare che è un pedo. No.